Momenti legati alla terra, dedicato a Bacco, che insieme a Cerere erano le due divinità protettrici dei raccolti. Dato che sia Piazza della Circolazione che il Corporazione Mercato è dedicato a queste due divinità che venivano da Demetra e da Dioniso, i loro nomi in greco, Cerere e Bacco, divinità che erano divinità delle sementi, Cerere per il grano, il frumento e il farro. Lei ha insegnato agli uomini l'utilizzo del grano per fare il pane, e Bacco per quanto concerne sempre nella simbologia antica l'uva come visto anch'essa come seme della terra, ma abbiamo sempre altre simbologie legate al melograno e in particolare al fico nell'ambito dell'alimentazione, sempre frutti ricchi di sementi che significavano anche abbondanza, regalarli, mangiarli significava propiziarsi un momento di auspicio della fortuna. Quindi tra poco nel mercato antico una breve coreografia a cura della ritmica Gimnasia intitolata In onore di Bacco e del vino. Scoprirete movimenti di musica che richiamano alla festa, che richiamano alla simbologia della vendemmia, che richiamano anche un altro momento interessante che è quello di restituire all'acqua e alla terra parte del frutto e quindi del succo appena spremuto per farlo ritornare alle sue origini ed essere propiziatorio per futuri raccolti, e dedicandolo alla divinità protettrice di questo del vino, che era Giove. Sembra strano, ma Giove era protettore non solo del vino ma anche insieme ovviamente alla divinità minore Bacco, ma era protettore legato a questo dell'equilibrio umano. Quindi sembra strano che la turbolenza, il torpore, l'estasi del vino poi ritornasse ad un umano equilibrio. Quindi tra poco nel mercato antico questa breve ma intensa coreografia. Rimando al mercato antico. Qui siamo nella zona spettacoli, normalmente gli spettacoli avvengono qui, però abbiamo deciso di coinvolgere il pubblico in visita in questa breve ma intensa coreografia proprio all'interno del mercato, quindi abbiamo desiderato coinvolgervi, e quindi tutti i movimenti sarete anche voi partecipi di questa festa, di questo rituale, se vogliamo, di spremutura dell'uva.
Andiamo. Andiamo.